Quanto più violenta la corrente fluisce verso oriente, tanto più numerosi sono i marlin. Viaggiano ai margini di questa buia e turbinante corrente, lontani dalla riva, tra mezzo miglio e quattro miglia, e procedono tutti nella stessa direzione, come macchine su un'autostrada. Le camere sull'angolo di nord-est dell'Ambus Mundus Hotel a Lavana si affacciano a nord sulla vecchia cattedrale, sull'ingresso del porto e sul mare, e a est sulla penisola di Casablanca, sui detti di tutte le case che ci sono in mezzo e sul porto in tutta la sua larghezza. Se dormi con i piedi rivolti ad oriente, il che può essere contrario ai precetti di certe religioni, il sole, spuntando dalla parte di Casablanca e dalla tua finestra aperta, ti sfolgorerà in faccia e ti sveglierà, dovunque tu sia stato la notte prima. Se decidi di non alzarti, puoi capovolgerti sul letto o voltarti dall'altra parte. Non ti servirà a lungo, perché il sole diventa sempre più forte e la sola cosa da fare è chiudere le persiane. Alzandoti per chiudere le persiane ti vedi davanti il porto, sino alla bandiera, sulla fortezza, e lo vedi stendersi verso di te. Ti affacci a guardare dalla finestra a nord, oltre il moro, e vedi ingresparsi il dolce splendore del mattino, e sai che tra poco cominceranno a soffiare gli alisei. Ti fai una doccia, ti metti un vecchio paio di pantaloni cachi e una camicia, ti infili il paio di mocassini asciutti, lasci l'altro alla finestra perché si asciughi la prossima notte, raggiungi l'ascensore e scendi, prendi un giornale al banco e vai nel caffè all'angolo a far colazione. La barca è lanita, lunga 34 piedi, efficientissima in mare, e più che veloce per questi pesci. Di proprietà del suo comandante, il capitano Joe Russell di Key West, il quale portò al primo carico di liquore che sia mai arrivato in quella città da Cuba, e che si intende di pesci spada, più di quanto i suoi concittadini si intendano di pesci brontoloni. L'altro uomo a bordo è il miglior pescatore di marlin e di pesci spada che ci sia dalle parti di Cuba. Carlo Scutier Zapata 31, Lavana. Un 54enne che d'inverno comanda un peschereccio ed estate fa il pescatore di marlin professionista. L'ho conosciuto sei anni fa, a Dry Torgas, ed è stato allora che ho sentito per la prima volta la storia di quel grosso marlin che gli ha scappato a largo di Cuba. È in grado di fiocinare letteralmente un delfino con il dorso della mano, e ha studiato le abitudini dei marlin sin da quando aveva 12 anni. Ed è andato per la prima volta a pescarli con suo padre. Vedo che per questa operazione vi siete preparati bene. Allora ascoltatemi attentamente perché ho qualcosa di importante da dirvi. la prima cosa che dovrete fare sarà attraversare quel ponte. La seconda cosa sarà tornare indietro. E mi raccomando. La signora questo mamma e le bolloni che c'è un po' ammode che buono e le boffa che le cuisci che c'è un po' ma che c'è un po' ma che c'è l'uomo che c'è un po' che stile è un po' che c'è un po' ma che stai la poppona, che sei che la poppama chi sta bulla mamma che c'è la poppata oi, tu sai che sono per me? che hai visto la mamma mia? oh capi, mamma mia che c'è la poppona bene da papai no carota, carogna guarda, carogna ah signor, carogna po, ti hanno fatto la cucca la mamma mia chi sta mamma mia mia donna, mi ce l'ho fatto comunque la settimana io va bene, va bene, va bene, va bene, vai! a bologna, perché non vuoi venire chi c'è la mia ma non puoi campare papapapapapapapapap feo, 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 feo no, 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 feo ah che sta muro non lo so, a volte le cose mi sembrano così difficili Sono partito ieri mattina È da 16 ore che sta guidando E ancora non ho trovato un posto dove fermarmi Non so se riesci a capirmi, sono 16 ore 16 ore, cazzo Ho la schiena a pezzi Non riesco a fermarmi Non c'è un fottutissimo posto dove mi possa fermare Come credi che possa reagire Quando vedrò quel bastardo Chi mi potrà fermare? Sono qui che cerco di non pensarci Poesie d'alter nemico Chi fui d'esprimer disinanzio De fronde al me cospetto Per dir ricriminando D'averlo biecopetto Ella fu vista, stolta In nube carlinga Brucidata di rimpetto venne Seguace E senz'altro dismisur Che allora mi possa indur quesito Al me o me medesimo Se ci abbia Mai pena un'umildonna in tal vareggio Chi mai verrà meno in tal fagogia O un durde piena Ammaestrata In un languido furor Barbecue Momento del villaggio Danmazia 31 luglio 65 Pomeriggio Dopo lunghe ricerche Ci siamo arenati In questo villaggio abbandonato Certo Chiamarlo villaggio È un toponimo Ci saranno due o tre accampamenti A poche miglia da qui Ma se ci fermiamo ora Il rischio che i melburni Ci raggiungano È ancora troppo alto Dobbiamo seguire la mappa E non temporeggiare Ha di vitale importanza ormai Sono passati quattro mesi Da quando ho lasciato il campo Dopo l'esplosione Parigi non mi manca per nulla Anche se a guardare Steven Si direbbe il contrario Cammina come se avessi Una baguette infilata Del di dietro Il bastardo Due mesi con lui E ti ritrovi a coltivare Ai vuole per vendicanti svizzeri In sala moia Travestiti da campioni olimpici Di salsa barbecue Alle quattro di un poveriggio secco E senza birra Potrei passarci anni con lui Ma non mi farò di certo Intimorire dalle sue storie Sull'apocalizza E i germi d'acqua torbida Su questa non ci sono santi L'acqua scarseggia L'ultima borraccia È stata seccata da qualche ora Ne rimargono soltanto due Dobbiamo sbrigarci Questa mattina ho sentito Dei plastici sgrittorali Dietro il forte A suon di occhio Saranno stati un paio Forse tre Di fatto Esco per controllare Faccio il giro del forte Mi nascondo dietro un cespuglio E cerco di sporgermi Per riuscire a vedere Di che si tratta È incredibile Ma per quanto mi sporca Non riesco a vedere Un bel gancio di niente Non passa un attimo Che mi volto scattosamente Chi mi ritrovo di fianco Steven Con una cassa in mano Piena di franchigeri Ancora sigillati Quel gran figlio Di testugine nazionale Gli grido Brutto bastardo Che non sei Ti pare il modo Di sigillarmi la vita Gran magnanimo E tanto di piombo Ti farei se soltanto Non avessi Quell'isidoro in fronte Te lo stacco A suon di randellati Lo sai Peste o no Questo è il guadagno Gran sangue di Giuda Che non batte ciglio Da una settimana Nemmeno due ore Gios Nemmeno due fottutissime ore Guarda cosa ti riporto Mica male sta roba Vero Josh Se ci vendessimo Gli stronzi di Detroit Faremmo quel salmone Di fancazzisti Te lo posso assicurare Quanto è vero Che mi chiamo Tremens Tu non ti chiami Tremens Hai fottutamente ragione Trenazione Sei un fottuto investigatore Ho fatto la pesca Non farmi gestire L'inorina della sorte Mangiati quel caprio E levati un bagaglio Prima che si ammassino Sopra tutti i tuoi Mezzo busti d'ortaggio Mannaggia il tuo fegato E la tua dedizione Del vino degli altri Part road Era solo i due giorni Di fiantra Con tutta quella roba Avremmo potuto fermarci Per almeno una settimana Ma dovevamo rimanere seri Composti Tritti Concisi Scevi Limpidi Ferri Corporei Manigoldi Grimi Terrazzi Dovevamo farlo Ancora per poco Finché non avessimo raggiunto Il dannato fiume Di Riverton Valley Che a dir soltanto il nome Che salgono delle pelli Di daino lungo tutta la schiena Fino a farti diventare Uno di quegli Hieptes Che fanno castrata La mattina e la sera In quei vecchi Buari isolati da tutto Settant'anni Ancora mi trattate come un tafano Ma non mi sembra l'ora di finirla Non mi sembra l'ora di smetterla Ridicolizzatevi davanti ai vostri padroni È facile svegliarsi la mattina Ritrovarsi davanti allo specchio E dire Questo Sono veramente io O è soltanto Non mi sembra l'ora di smetterla